Ci sono storie che non ti lasciano dormire, che ti scavano dentro fino a quando non decidi di raccontarle. Quella che sto per condividere è una di queste. Per settimane ho ripensato a ogni dettaglio, a ogni testimonianza, a ogni documento che ho avuto tra le mani. Mi chiamo Juan José Benítez e da più di 50 anni inseguo i misteri che la storia preferirebbe dimenticare. Ho attraversato deserti, archivi segreti e confessioni sussurrate nell'ombra. Ma questa volta è diverso. Quello che ho scoperto non riguarda solo un mistero, ma il cuore stesso del potere spirituale più influente del pianeta. Parleremo del Vaticano. Non delle sue basiliche o dei suoi riti solenni, ma di ciò che si nasconde dietro le sue mura. Un sistema di potere che due figure straordinarie hanno osato mettere in discussione. Mel Gibson, il celebre regista e attore noto per La Passione di Cristo, e Marary Emanuel, studioso e guida spirituale con una profonda conoscenza delle scritture, hanno deciso di parlare apertamente di qualcosa che fino a poco tempo fa nessuno osava nemmeno pronunciare. Hanno acceso una miccia che ora arde in tutto il mondo cattolico, sollevando interrogativi che nessun credente può più ignorare. Quando ho ascoltato le loro parole, ho capito che non si trattava di teorie o di provocazioni gratuite. Quelle di Gibson ed Emanuel erano accuse pesanti, precise, radicate in fatti e testimonianze, non in fantasie. Se ciò che affermano dovesse rivelarsi vero, saremo davanti a un tradimento talmente grande da scuotere le fondamenta stesse del cristianesimo. Ecco perché ho scelto di indagare, di cercare prove, di confrontare fonti, perché non si può restare in silenzio davanti a qualcosa che potrebbe cambiare per sempre la storia della fede occidentale. La verità che è emersa, ve lo anticipo, è molto più inquietante di quanto si possa immaginare. Gibson ed Emanuel si sono incontrati di recente in una lunga conversazione privata. Non c'erano telecamere, non c'erano intermediari, solo due uomini di fede che hanno deciso di guardare in faccia ciò che molti preferiscono negare. Il loro dialogo è stato diretto, senza filtri, privo di ogni diplomazia, e ciò che ne è venuto fuori è un ritratto sconcertante di un'istituzione che sembra aver smarrito il suo spirito originario. Il punto centrale della loro riflessione è semplice ma devastante nella sua lucidità. La differenza tra religione e fede, due parole che spesso consideriamo sinonimi, ma che nascondono mondi opposti. Gibson lo ha spiegato con una chiarezza disarmante. La fede nasce dall'umiltà e dal rapporto intimo con il divino. La religione invece può trasformarsi in una prigione di regole, potere e controllo. È una macchina che pretende di parlare a nome di Dio, ma finisce per zittire chi lo cerca davvero. Per rendere concreto questo pensiero, Gibson ha evocato una figura che rappresenta la fede più pura. Desmond Doss, il soldato che durante la Seconda Guerra Mondiale rifiutò di impugnare un'arma. Quel giovane protagonista del film La battaglia di Hacksaw Ridge preferì affrontare la morte piuttosto che rinnegare la sua coscienza. Salvò decine di vite senza sparare un colpo e spinto soltanto dalla fiducia in qualcosa di più grande di lui. Questa è la vera fede, disse Gibson con una convinzione che mi ha gelato il sangue. E in quel momento ho capito che non stava parlando solo di Doss, ma di tutti coloro che nel silenzio continuano a cercare Dio al di fuori delle mura del potere. La vera fede non è obbedienza cieca né sottomissione a un potere corrotto, è fiducia pura e incrollabile, anche quando tutto sembra crollare. È la capacità di credere nella luce mentre il mondo sprofonda nell'ombra. Ed è proprio da questo punto che Mel Gibson e Marary Emanuel sono partiti nel loro confronto, analizzando le ragioni storiche e gli eventi più recenti che li hanno condotti a un'amara conclusione.
la missione originaria del Vaticano, quella di guidare spiritualmente l'umanità, sarebbe stata tradita e deformata in modo profondo, forse irreversibile. Ciò che emerge dal loro dialogo è una radiografia inquietante delle ferite interne della Chiesa cattolica, delle influenze esterne che potrebbero averne manipolato la direzione e di una crisi che non è solo religiosa, ma morale e universale. Non si tratta di un dibattito accademico, ma di una conversazione che vibra di passione, dubbio e coraggio. Mel Gibson, noto per le sue posizioni controcorrente e la sua visione spesso non convenzionale della spiritualità, si unisce a Mary Emanuel in una riflessione che scava a fondo nei meccanismi del potere ecclesiastico. È una discussione che mette a nudo la complessità del Vaticano tra idealismo e compromesso, tra verità e politica divina. Gibson apre l'incontro con una meditazione potente su un tema che gli è caro e che ha esplorato più volte nel suo cinema: la guerra e la pace. Due parole che racchiudono l'eterno conflitto dell'animo umano. Dobbiamo odiare la guerra ma amare il guerriero, ha detto con una calma che trasmetteva la forza di una convinzione profonda, maturata in anni di riflessione. In questa frase, apparentemente contraddittoria, si nasconde il nucleo del suo pensiero. Gibson non è un pacifista ingenuo né un moralista distante dalla realtà. È un osservatore disincantato del mondo, consapevole che il male non scompare con le buone intenzioni. Comprende che esistono momenti in cui va affrontato, ma riconosce anche il prezzo devastante che ogni battaglia impone all'animo umano. La conversazione tra lui ed Emanuel non ha nulla della superficialità che spesso accompagna i dibattiti mediatici. È un dialogo profondo, quasi doloroso, tra due uomini che percepiscono nella Chiesa una crisi di identità che minaccia di dissolverne la credibilità. Analizzano il Vaticano non come simbolo di fede, ma come organismo che da secoli concentra potere, influenza e responsabilità spirituale su scala planetaria. Per oltre 2 millenni il Papa è stato la guida morale di più di 1 miliardo di credenti, un punto fermo in mezzo ai tumulti della storia. Il Vaticano ha resistito a guerre, imperi caduti e rivoluzioni, rimanendo in apparenza una roccia nel caos. Eppure, quella roccia mostra oggi crepe sempre più profonde. Negli ultimi decenni, scandali e rivelazioni hanno messo a dura prova la fiducia dei fedeli. Ma il vero terremoto non arriva dagli avversari della Chiesa, proviene dall'interno, da sacerdoti, teologi e credenti che non riconoscono più l'istituzione a cui hanno dedicato la vita. Gibson lo sa bene. Durante il dialogo con Emanuel ha rivelato quanto la riflessione sul sacrificio di Cristo lo abbia segnato e ispirato nel creare la passione di Cristo. Quel film, ha spiegato, non nacque per provocare, ma per restituire alla gente uno sguardo nuovo, più autentico, su ciò che la fede significa davvero: non potere, ma amore, dolore e redenzione. Ha poi accennato, quasi con esitazione, all'idea di un seguito della passione di Cristo, un progetto tanto imponente quanto spiritualmente rischioso. Non è un'opera da affrontare alla leggera, ha detto, lasciando intendere che un film del genere non può nascere dal desiderio di successo, ma da una chiamata interiore. E forse, in quelle parole, si intravede la stessa tensione che attraversa tutta la sua conversazione con Emanuel, la lotta per ritrovare il senso della fede in un mondo che sembra averla dimenticata. Rappresentare eventi sacri significa camminare su un terreno fragile dove ogni parola può toccare la fede di milioni di persone. È un compito che richiede rispetto, ma anche coraggio. E proprio quando la conversazione sembrava muoversi sul piano spirituale, Gibson ed Emanuel hanno affrontato l'argomento più scottante di tutti: le accuse contro il Vaticano moderno.
Non si tratta di voci isolate o di polemiche provenienti da fuori, ma di denunce mosse anche da chi vive dentro la Chiesa e ne conosce le ombre. Si parla di insabbiamenti sistematici, di enormi scandali finanziari e di un progressivo allontanamento dai valori che dovrebbero essere il cuore del messaggio cristiano. Tutto questo ha generato una frattura profonda, una crisi di fiducia che si diffonde come una crepa invisibile nel cuore dei fedeli. Una crisi che, secondo molti, potrebbe spaccare la Chiesa come non accadeva dai tempi della Riforma protestante. Gibson, che ha sempre vissuto la sua fede con intensità quasi viscerale, non si è mai tirato indietro di fronte ai temi scomodi. L'uomo che ha portato sullo schermo il dolore e la grandezza della passione di Cristo non parla da provocatore ma da credente inquieto, preoccupato per il futuro spirituale di un'istituzione che ama ma che non riconosce più. La sua battaglia non è politica, è personale. Da anni Mel Gibson invoca un ritorno alla purezza delle origini, la liturgia in latino, la sobrietà dei riti antichi, la sacralità del silenzio, tutto ciò che il Concilio Vaticano II, a suo avviso, ha trasformato in un linguaggio troppo umano, troppo accomodante verso il mondo moderno. Nelle sue parole c'è amarezza, ma anche lucidità. La Chiesa si è fatta politica, ha detto, si preoccupa più della correttezza che della verità. Cerca di piacere al mondo invece di ricordargli che esiste un bene più alto, anche quando quella verità è scomoda o impopolare. Parlando della sua carriera, Gibson ha sorriso, ma nei suoi occhi si leggeva qualcosa di più profondo. Non so, mi piace fare ciò che faccio. L'arte è sempre stata parte di me, anche quando non la mostro pubblicamente. Ritornare a creare è come risalire in bicicletta. Non si dimentica mai. Poi la sua voce si è fatta più riflessiva. Il cinema cambia, le mode passano, ma il bisogno di raccontare storie vere che parlino all'anima e conducano verso il divino, quello non cambierà mai. Quelle parole e storie che toccano l'animo umano e indicano il divino sono rimaste impresse nella mia mente come una sintesi perfetta del suo pensiero, perché in fondo è di questo che si tratta: restituire al mondo una narrazione capace di ispirare, di risvegliare, di far ricordare a ognuno la propria parte sacra. Marari Emanuel, dal canto suo, non è un artista ma uno studioso e rappresenta il contrappeso perfetto. Guida spirituale con un sapere teologico vastissimo e una conoscenza profonda della storia della Chiesa, offre una prospettiva tanto rigorosa quanto compassionevole. Emanuel non attacca ma analizza. Mostra come il Vaticano, nel suo lungo cammino, abbia dovuto adattarsi ai mutamenti del tempo. Ma ora si trovi davanti a sfide senza precedenti: la perdita di credibilità, la secolarizzazione, il conflitto tra tradizione e modernità. Le sue parole non giudicano, ma illuminano. E ciò che più mi ha colpito durante le mie ricerche è la sua umiltà disarmante. Ogni volta che gli viene riconosciuto il merito delle sue riflessioni, lui sorride e risponde semplicemente: non sono io, è Dio che agisce attraverso di me. In un'epoca dominata dall'ego, sentire una simile sincerità è come ritrovare un frammento di verità perduta. Questa è la vera umiltà, dice Gibson, quasi commosso osservando l'autenticità di Emanuel. Non è posa, non è finzione, è la consapevolezza che tutto ciò che siamo e comprendiamo proviene da una fonte superiore. Quelle parole rivelano più di quanto sembri. In un mondo in cui la vanità ha sostituito la fede e l'apparenza domina sull'essenza, l'umiltà diventa un atto di ribellione spirituale. Gibson lo sa e per questo ammira profondamente Emanuel, perché in lui vede una fede viva, non recitata, una luce che non ha bisogno di clamore per esistere. Poi
Il regista sposta la riflessione su ciò che da sempre anima la sua arte. Il mio scopo non è mostrare una guerra religiosa, dice, ma il potere dell'amore. Le sue parole, cariche di intensità, hanno la forza di un credo. È una storia d'amore, la più grande che sia mai stata raccontata. Nessuno ha amore più grande di chi offre la propria vita per un altro. È lo stesso spirito che lo ha spinto a raccontare la vicenda di Desmond Doss, il soldato che sfidò la violenza armato solo della propria fede. Quella è la mia storia, continua Gibson, e ci credo con tutto me stesso. È la storia del sacrificio, dell'amore che si dona, dell'amore che Cristo ha rivelato sulla croce. Ma poi il tono cambia. Nella sua voce si percepisce inquietudine. Dio mio, sospira, il mondo sta impazzendo. Ovunque ci sono guerre, distruzione, odio. E la Bibbia lo aveva detto. Ci saranno guerre e voci di guerre. È come se stessimo assistendo in diretta al compimento di un'antica profezia, a un tempo in cui la fede è messa alla prova più che mai. Eppure, accanto alla visione quasi apocalittica di Gibson, quella di Marary Emmanuel si muove in una direzione complementare, la speranza. Emmanuel non si limita a denunciare, propone una via, parla di rinascita, non di fine, invita a un ritorno autentico ai principi originari del cristianesimo non come nostalgia del passato, ma come riconnessione con le verità eterne. Non serve distruggere la Chiesa, dice, serve purificarla. Per lui il rinnovamento spirituale è l'unica risposta possibile al caos morale che travolge la modernità. È un invito a ritrovare il centro, a tornare a Cristo non attraverso la paura, ma attraverso la verità e la coscienza. Da lì la loro discussione si addentra in una lunga analisi storica. Il Vaticano, ricordano entrambi, non è solo un luogo di preghiera, è un centro di potere che per secoli ha influenzato la politica, la cultura e la morale dell'Occidente. Dalla caduta dell'impero romano fino al Concilio di Trento, le sue decisioni hanno modellato il destino delle nazioni. È stato il cuore da cui si è irradiata la fede, ma anche la mente che ha manovrato equilibri politici, guerre e alleanze. E come ogni potere, anche questo ha portato con sé tentazioni, corruzioni e compromessi. Durante le mie indagini ho trovato documenti, lettere e testimonianze che lo confermano. Le ombre che oggi oscurano il Vaticano affondano le radici in un passato lontano. Le stesse dinamiche di potere, gli stessi silenzi, gli stessi errori si ripetono nei secoli. Ciò che cambia oggi è la scala, la visibilità, la sfacciataggine. La corruzione moderna non teme più di nascondersi. E questo, dice Emmanuel, è il segnale più grave di tutti. Quando il male smette di vergognarsi, significa che la coscienza collettiva è in pericolo. Gibson ed Emmanuel elencano i fattori che a loro avviso hanno accelerato il declino morale del Vaticano. Parlano di un insieme di forze convergenti che hanno creato una tempesta perfetta. Potere, denaro, ambizione, compromessi e soprattutto la progressiva secolarizzazione dell'Occidente. Una società che non guarda più al sacro come bussola, ma come ostacolo. In questa perdita di senso, dicono, la Chiesa rischia di dissolversi non per colpa dei suoi nemici, ma per aver dimenticato se stessa. Viviamo in un'epoca in cui le istituzioni religiose hanno perso gran parte del loro peso culturale e morale. Il Vaticano, nel tentativo disperato di restare al passo con i tempi, ha compiuto, secondo Gibson ed Emmanuel, compromessi tanto strategici quanto devastanti. Invece di difendere i principi del Vangelo, ha iniziato ad adattarsi alle mode del mondo, cercando l'approvazione di chi un tempo avrebbe dovuto guidare. La Chiesa non sfida più il mondo, ha detto Gibson con amarezza, lo imita. È una frase che racchiude tutta la sua delusione. Un'istituzione nata per indicare la via, ora sembra rincorrere la folla, perdendo la propria voce profetica. A questa deriva si aggiunge, secondo i due, un secondo fattore corrosivo,
l'infiltrazione di ideologie secolari e progressiste nel cuore stesso della Chiesa. Lì dove un tempo si parlava di salvezza e peccato, oggi si parla di consenso e inclusione. Non si predica più sull'inferno né sul giudizio. Osserva Emmanuel, si parla solo di amore e accoglienza, ma senza ricordare la necessità del pentimento. Per loro è un cristianesimo svuotato, addolcito, reso inoffensivo. Gibson scuote il capo e conclude: il Vaticano non protegge più la fede, protegge se stesso. È diventato una ONG vestita da religione. Dietro questa denuncia c'è una riflessione più ampia sul potere, sulla sua capacità di corrompere anche le intenzioni più pure. Ed è qui che entra in gioco un episodio apparentemente distante ma incredibilmente rivelatore. Durante le mie ricerche ho trovato un parallelo sorprendente che mostra come il potere, quando diventa immagine, può ingannare anche le menti più attente. Parlo del recente scontro mediatico che ha coinvolto Oprah Winfrey, una figura che per decenni è stata considerata un simbolo di ispirazione e benevolenza, improvvisamente al centro di critiche durissime da parte del comico Cat Williams, critiche così dirette da lasciare molti senza parole. Ma la sorpresa più grande è arrivata quando Keanu Reeves, l'attore che Hollywood ha sempre ammirato per la sua umiltà e il suo distacco dai riflettori, ha sostenuto apertamente Williams. Keanu, l'uomo che non ama i gossip, che rifugge le polemiche, ha scelto di rompere il silenzio e questo ha scosso l'intero sistema mediatico. Come se all'improvviso qualcuno avesse acceso una luce in una stanza che tutti preferivano lasciare nell'ombra. L'immagine perfetta di Oprah, la regina dei media, è apparsa incrinata, mostrando crepe che pochi avevano avuto il coraggio di vedere. Perché parlarne in un contesto che riguarda il Vaticano? Perché il meccanismo è lo stesso. Sia nel mondo dello spettacolo che in quello religioso, il potere costruisce maschere. Dietro sorrisi studiati, discorsi ispirazionali e simboli di bontà si possono celare strategie di controllo, ambizioni e compromessi morali. Il parallelo non riguarda le persone, ma il sistema. La capacità delle grandi istituzioni di presentarsi come fari di virtù, mentre nascondono una rete di interessi, alleanze e verità taciute. Cat Williams, con la sua lingua tagliente, non teme di esporsi, e quando personalità come Keanu Reeves scelgono di sostenerlo, significa che qualcosa di profondo sta cambiando. Sempre più voci si alzano per denunciare ciò che per troppo tempo è stato taciuto. Gli osservatori più attenti parlano di un momento di rivelazione collettiva, una fase in cui i veli del potere da Hollywood al Vaticano iniziano a cadere. Non è più una questione di intrattenimento o di fede, ma di verità, perché la manipolazione dell'immagine, ovunque avvenga, è sempre un modo per controllare le coscienze. Tornando al cuore della nostra indagine, Gibson ed Emmanuel puntano il dito contro una serie di scandali che negli ultimi anni hanno scosso le fondamenta stesse del Vaticano. Il più devastante, quello che ha infranto la fiducia di milioni di fedeli in tutto il mondo, è lo scandalo degli abusi sessuali. Migliaia di casi documentati e forse molti di più ancora sepolti nel silenzio hanno mostrato una realtà sconvolgente. La violenza non era solo un peccato individuale, ma un sistema protetto dall'alto. Dietro ogni caso c'era speso una struttura di potere pronta a insabbiare, spostare, occultare. Come può un'istituzione che afferma di rappresentare Cristo sulla terra nascondere crimini tanto orrendi contro i più indifesi? Ha domandato Emmanuel, con la voce spezzata dalla rabbia e dal dolore. È un tradimento non solo delle vittime, ma del Vangelo stesso. Gibson ha annuito con un'espressione dura e ferita. Hanno scelto di difendere la propria immagine invece dei bambini, ha detto. Hanno spostato i colpevoli da una parrocchia all'altra, come se bastasse cambiare luogo per cancellare il male.
è inaccettabile, è imperdonabile, ma la vergogna non si ferma lì. Accanto agli abusi c'è la lunga ombra della corruzione economica. Il cosiddetto Istituto per le opere di religione, noto al mondo come Banca Vaticana, è stato più volte accusato di riciclaggio di denaro, frodi e perfino legami con organizzazioni criminali. Cristo scacciò i mercanti dal Tempio, ha ricordato Gibson, e oggi dovrebbe tornare a farlo, perché il Tempio è diventato un mercato, una borsa del potere, una banca vestita da santuario. Eppure, secondo entrambi, la radice più profonda del problema non è né morale né economica, ma è spirituale. Gibson ed Emmanuel parlano apertamente di una vera e propria infiltrazione ideologica, una corrente interna che lavora da decenni per svuotare la fede cattolica dall'interno, sostituendo il messaggio di Cristo con un linguaggio politico, diplomatico, progressista. Guardate le decisioni che vengono prese, dice Gibson, guardate cosa si predica e cosa si tace. Si parla di ambiente, di diritti, di inclusione, tutte cause nobili, certo, ma si evita accuratamente di parlare di peccato, di giudizio, di redenzione. È come se la salvezza fosse stata rimossa dal vocabolario cristiano. Emmanuel, con la sua prospettiva storica, amplia il quadro. Non è la prima volta che forze oscure tentano di corrompere la Chiesa, afferma. Ma in passato c'erano santi, riformatori, voci profetiche che si alzavano in nome della verità. Oggi invece la corruzione sembra provenire dall'alto e quando il vertice vacilla tutto il corpo ne soffre. Le sue parole lasciano un silenzio pesante. L'accusa è tra le più gravi che si possano rivolgere al Vaticano, non solo inefficienza o corruzione, ma il sospetto che la stessa guida della Chiesa stia tradendo la sua missione. Durante la mia indagine ho raccolto testimonianze di sacerdoti, teologi e credenti di tutto il mondo. Molti di loro parlano a bassa voce, con il timore di essere fraintesi o puniti, ma tutti condividono un dolore profondo. Ho visto preti piangere mentre mi raccontavano la loro disillusione. Uno di loro, un anziano parroco dal volto segnato dal tempo, mi ha detto parole che non dimenticherò mai. Ho servito la Chiesa per più di 50 anni, ma oggi non la riconosco più. È come se fosse stata catturata da mani che non credono più in ciò che predicano. Quelle lacrime, forse più di ogni documento o scandalo, rivelano l'essenza del dramma che stiamo vivendo. Non solo una crisi di fede, ma una crisi di identità. Un'istituzione nata per illuminare il mondo sembra ora oscurata dalle sue stesse ombre. E in questa oscurità la domanda che risuona, quella che Gibson ed Emmanuel nos mettono di porre, è sempre la stessa. Chi guiderà il ritorno alla verità, se chi dovrebbe difenderla l'ha dimenticata? Nonostante la durezza delle loro parole, né Gibson né Emmanuel parlano con spirito di distruzione. La loro non è una crociata contro la Chiesa, ma una supplica accorata per salvarla da se stessa. Ogni critica nasce da un amore profondo, da una ferita d'affetto che sanguina proprio perché la fede è viva. Non vogliamo demolire nulla, chiarisce Emmanuel, vogliamo restaurare ciò che è stato corrotto. E subito aggiunge con voce ferma: la Chiesa ha superato tempeste ben peggiori. È sopravvissuta alla ferocia dell'impero romano, alle invasioni barbariche, allo scisma d'Oriente, alla riforma, ai secoli di ateismo militante. Sopravvivrà anche a questa notte, ma solo se troverà cuori disposti a difendere la verità, anche quando costa. Gibson annuisce visibilmente colpito. Non possiamo tacere, dice. Chi tace davanti all'ingiustizia diventa complice. Dobbiamo chiamare il peccato con il suo nome, anche se ci costa caro. Nelle sue parole non c'è rabbia, ma un senso di urgenza morale, quasi un dovere spirituale. Questo è ciò che fanno coloro che amano davvero la Chiesa, aggiunge. Chi ama non giustifica l'errore, lo corregge.
Per entrambi la salvezza passa solo attraverso un ritorno radicale alle origini, un cristianesimo puro, centrato su Cristo, sull'Eucaristia, sul rispetto del sacro e sulla verità predicata senza paura di dispiacere al mondo. Non chiediamo rivoluzioni, dice Emanuele con calma. Chiediamo solo di tornare a ciò che la Chiesa ha sempre insegnato. Ma in un mondo confuso anche la fedeltà è diventata un atto rivoluzionario. Durante la mia conversazione con loro ho percepito quanto profondo sia il prezzo personale di questa scelta. Entrambi sanno cosa significa esporsi, essere etichettati, attaccati, isolati. Gibson sorride amaramente. Mi hanno chiamato fanatico, pazzo, estremista. Ma sapete una cosa? La verità non ha bisogno di essere popolare. Ha bisogno di essere detta. Se Dio è con me, chi può essere contro di me? Le sue parole non suonano come sfida, ma come resa alla fede. Anche Emanuele, dal canto suo, ha dovuto affrontare accuse pesanti. È stato definito divisivo, sospettato di fomentare lo scisma. Ma tacere non è rispetto, replica. Il vero rispetto è dire la verità con amore. Chi tace per paura non protegge la Chiesa, la condanna lentamente. In entrambi non c'è vanità né desiderio di notorietà. Quello che trasmettono è dolore, un dolore che nasce dalla consapevolezza di stare assistendo a qualcosa di epocale, una crisi spirituale profonda, un possibile punto di non ritorno. Mentre parlano, la loro voce si intreccia con un senso di responsabilità che va oltre il singolo individuo. Non cercano seguaci, cercano coscienze, sveglie. Poi la conversazione prende una piega più ampia, quasi profetica. Non siamo apocalittici, chiarisce Emanuele, ma certi segni non possono essere ignorati. Gibson annuisce e cita il passo evangelico, guerre e voci di guerre, e guarda verso di me come per dire che il tempo delle illusioni è finito. La persecuzione dei cristiani oggi, aggiunge, è più feroce che in qualunque altro momento della storia. Non ce ne accorgiamo solo perché non accade più nei Colossei, ma nei tribunali, nei media, nei cuori che si vergognano della fede. In quel momento capisco che per Gibson ed Emanuele la loro missione non è solo difendere la Chiesa, ma risvegliare la coscienza cristiana prima che si spenga del tutto. Non parlano da nemici del Vaticano, ma da figli feriti che si rifiutano di abbandonare la casa in fiamme. E forse è proprio questo oggi, l'atto più rivoluzionario di tutti. Il crollo dei valori morali in Occidente, la confusione crescente su ciò che definisce l'essere umano, persino sul significato stesso di uomo e donna, sono per Gibson ed Emanuele segnali inequivocabili di un'epoca che ha smarrito il suo orientamento. Questi non sono semplici cambiamenti culturali, afferma Emanuele con calma, sono segni, ma non parla da predicatore apocalittico. La sua è una riflessione teologica lucida. La scrittura ci avverte di un tempo di apostasia, di un allontanamento collettivo dalla fede. Non sappiamo quando Cristo tornerà, né dobbiamo pretendere di saperlo. Ma sarebbe cieco non riconoscere che il cuore della cristianità, l'Occidente stesso, si sta spegnendo spiritualmente sotto i nostri occhi. E la forza delle sue parole sta proprio nella sobrietà. Non ci sono toni isterici né profezie catastrofiche, ma un'analisi fondata su fatti, tendenze e dati concreti. La perdita del senso del sacro, il collasso della famiglia, la dissoluzione del linguaggio morale. Emanuele e Gibson leggono tutto questo come sintomi di una malattia più profonda, un'anima collettiva che ha smesso di credere nella verità. Non è il mondo che deve cambiare la Chiesa, afferma Gibson, ma la Chiesa che deve cambiare il mondo, e se chi la guida non lo fa più, allora aspetta noi. Ed è qui che i due toccano un punto cruciale, il ruolo dei laici. Non aspettarsi una riforma dall'alto, ma provocarla dal basso.
i cattolici comuni hanno più potere di quanto immaginino, dice Gibson con decisione. La Chiesa non esiste senza di loro. Se smettessero di finanziare ciò che è corrotto, se chiedessero verità, trasparenza, giustizia, la trasformazione comincerebbe immediatamente. Emanuele annuisce. Per troppo tempo i laici sono stati docili, convinti che obbedire significasse tacere. Ma il corpo di Cristo è fatto di molte membra e ogni membro ha il dovere di reagire quando un altro è ferito. E mentre lo ascoltavo mi raccontava di persone comuni che si stanno sollevando, famiglie che organizzano veglie di preghiera, comunità che digiunano per la purificazione della Chiesa, fedeli che scrivono lettere ai vescovi, che chiedono indagini indipendenti sugli abusi, che rifiutano di finanziare programmi contrari alla dottrina cattolica. Questa è la strada, ha detto Emanuele. E per la prima volta nella conversazione la sua voce si è fatta piena di speranza, non attraverso le strutture compromesse, ma attraverso il popolo di Dio. È da lì che verrà la rinascita. Ma il punto più profondo del dialogo è arrivato quando i due hanno spostato la discussione sul piano spirituale. Ciò che accade in Vaticano non è solo politico, ha detto Gibson, è una battaglia spirituale. Non combattiamo contro uomini, ma contro potenze invisibili, ha citato San Paolo, contro i principati e le potestà, contro le forze del male nei luoghi celesti. Per lui, la corruzione e la menzogna non sono solo errori umani, ma manifestazione di una lotta più antica, quella tra luce e oscurità. Emanuele ha completato il pensiero con la sua consueta sobrietà. Satana odia la Chiesa cattolica perché è il corpo di Cristo sulla terra. Ogni volta che essa si indebolisce, egli esulta. Ma ogni volta che un solo credente si inginocchia e prega, il suo potere arretra. Entrambi concordano che nessuna riforma puramente istituzionale potrà mai salvare la Chiesa senza una conversione interiore. Non vinceremo con le parole, conclude Gibson. Vinceremo con la preghiera, il digiuno e i sacramenti. È lì che si combatte la vera battaglia, non nei palazzi, ma nelle anime. È ovvio che il male attacchi ciò che rappresenta la luce, ha detto Emanuele, con uno sguardo fermo e quieto. È ovvio che tenterà di corrompere la Chiesa dall'interno, perché distruggere dall'esterno è quasi impossibile. Ma Cristo ha promesso: le porte dell'inferno non prevarranno. Questa frase, pronunciata con calma assoluta, racchiude tutta la speranza di chi sa che la fede non è un rifugio fragile, ma una fiamma che nessuna tempesta può spegnere. Attraverseremo il fuoco, ha aggiunto, ma ne usciremo purificati. È proprio questa prospettiva spirituale che manca quasi sempre nelle analisi moderne, troppo concentrate su scandali, politica e numeri. Per Gibson ed Emanuele invece è il cuore di tutto. Non cercano di costruire un nuovo sistema o di demolire quello vecchio, ma di risvegliare un'anima addormentata. La Chiesa non sarà salvata da nuovi comitati o da regolamenti, ha detto Gibson. Sarà salvata quando torneremo in ginocchio davanti a Dio, quando il clero, i religiosi e i laici riconosceranno di aver smarrito la via e cercheranno il suo volto con sincerità. Dopo mesi di indagini, colloqui e studio ho compreso che questa non è un'esagerazione mistica. I fatti parlano da soli, gli scandali di abusi sessuali sono reali, documentati, devastanti. La corruzione finanziaria non è una voce di corridoio. I documenti e le inchieste la confermano. E la confusione dottrinale è visibile a chiunque abbia occhi per vedere. Una Chiesa che spesso sembra più preoccupata di piacere al mondo che di salvarlo. Ma la cosa più significativa è che Gibson ed Emanuele non sono voci isolate. Dietro di loro c'è un silenzioso esercito di fedeli, cardinali, sacerdoti, studiosi e semplici credenti che condividono lo stesso dolore e la stessa speranza. Molti parlano solo in privato, temendo ripercussioni, ma la loro angoscia è reale. Non si tratta di ribellione, mi ha detto un vescovo che ha chiesto l'anonimato. Si tratta di amore per la verità.
È proprio perché amiamo la Chiesa che non possiamo più tacere. Ed è qui che Emanuele insiste con forza. Questa crisi non è un motivo per abbandonare la fede, ma per purificarla. I sacramenti sono ancora validi, dice. La grazia non dipende dalla santità dei ministri, ma da Cristo stesso. La dottrina non cambia, anche se gli uomini vacillano. Le sue parole riecheggiano una certezza che attraversa i secoli. La Chiesa è sopravvissuta a scismi, guerre e persecuzioni, e lo farà ancora. Cristo rimane lo stesso, ieri, oggi e sempre. E in mezzo alle ombre emergono anche segni di speranza. Comunità religiose tradizionali che rifioriscono, giovani che riscoprono la messa antica, famiglie che si riuniscono in preghiera. In molte parti del mondo cattolico un piccolo ma vigoroso rinnovamento spirituale sta già prendendo forma. È lì che Dio sta lavorando, ha detto Gibson. Non nei palazzi del potere, ma nei cuori che si convertono. Il loro appello finale dunque non è politico, ma morale, trasparenza, responsabilità, santità. Non è un atto di divisione, afferma Emanuele, è un atto d'amore. E mentre mi allontanavo da quella conversazione avevo la netta sensazione che questo fosse il vero punto di svolta, perché l'unica rivoluzione che può salvare la Chiesa è quella interiore. E inizia da gesti concreti. Rendere pubblici i nomi di chi ha abusato, risarcire le vittime, allontanare chi ha coperto i crimini, riformare le finanze del Vaticano con una revisione indipendente. Solo così, con la luce della verità e il fuoco del pentimento, potrà davvero cominciare la rinascita. Tutte le transazioni finanziarie della Chiesa devono essere limpide come il Vangelo che predica. Ogni euro donato dai fedeli deve essere destinato esclusivamente alla missione spirituale e caritativa della Chiesa, non a coprire le spese legali di chi ha tradito quella stessa missione. Il denaro dei fedeli è sacro, ha detto Emanuele. Usarlo per difendere gli abusatori è un sacrilegio. Da qui nasce la seconda urgenza. Un ritorno deciso alla dottrina cattolica tradizionale, chiara, senza compromessi e immune da mode passeggere. La Chiesa non deve più cercare di piacere al mondo, ma di salvare il mondo, anche a costo di essere impopolare. Come ammoniva San Paolo, predica la parola, insisti in tempo e fuori tempo. Segue un altro fronte cruciale, la formazione dei sacerdoti. Molte radici della crisi attuale si trovano nei seminari, dove da decenni si è sostituita la teologia con la sociologia, la spiritualità con la burocrazia. I futuri preti non vengono più educati alla santità, ma all'adattamento. Abbiamo bisogno di uomini disposti a morire per Cristo, ha detto Gibson, non di funzionari ecclesiastici con il colletto bianco. I seminari devono tornare a essere fucine di spirito e non uffici amministrativi. Solo così potrà rinascere un clero saldo, capace di guidare con l'esempio e non solo con le parole. Ma la riforma non può e non deve dipendere solo dall'alto. I laici cattolici troppo a lungo abituati all'obbedienza silenziosa devono riscoprire la propria missione profetica. Non siamo spettatori nella Chiesa, ha detto Emanuele. Siamo il corpo vivo di Cristo. Devono organizzarsi, chiedere trasparenza, vigilare sui fondi, denunciare gli abusi di potere, perché se il popolo tace, la corruzione prospera. E questo non riguarda solo il mondo cattolico. Ciò che accade in Vaticano ha un impatto sull'intera civiltà occidentale. La Chiesa cattolica, con i suoi oltre 1 miliardo di fedeli, è stata per secoli il pilastro dei valori morali, della dignità umana e dell'idea stessa che l'uomo sia più di un semplice animale sociale. Se la Chiesa cadesse nell'irrilevanza o nella corruzione, cosa prenderebbe il suo posto? La Chiesa è l'ultimo baluardo contro il nichilismo, mi ha confidato un filosofo cattolico. Se crolla, il mondo occidentale entrerà in un deserto morale da cui non si torna indietro. Gibson lo ha espresso in modo ancora più diretto.
Guardate cosa succede nei paesi che hanno abbandonato il cristianesimo. Tutto si dissolve, la famiglia, l'identità, la verità stessa. Quando non c'è più un fondamento trascendente, resta solo il potere. È la logica spietata del relativismo. Se nulla è sacro, tutto è negoziabile. E quando tutto è negoziabile, l'uomo diventa schiavo della volontà più forte. Emanuele ha aggiunto che nonostante tutto la Chiesa cattolica rimane la voce morale più ascoltata al mondo. Quando il Papa parla, il mondo si ferma. Anche chi non crede ascolta. È una responsabilità immensa ed è proprio per questo che la corruzione spirituale dentro il Vaticano è così grave, perché un errore lì si amplifica ovunque. Il mondo, ha detto Emanuele, ha bisogno che Roma torni a parlare con la voce di Cristo, non con quella del potere. Ed è proprio a questo punto che il caso di Jason Momoa e Oprah Winfrey diventa più che un fatto di cronaca, diventa un simbolo. Gli incendi di Maui hanno mostrato cosa accade quando il potere si traveste da filantropia. Mentre la gente perdeva tutto, case, famiglie, speranze, Oprah acquistava una nuova proprietà sull'isola e lo faceva nel silenzio bruciante del dolore collettivo. Jason Momoa, nato lì, ha reagito con rabbia e dignità, ha chiesto che i turisti restassero lontani, che le risorse andassero ai sopravvissuti, che la tragedia non diventasse uno spettacolo, ma ciò che lo ha davvero ferito è stato vedere figure potenti come Oprah e Dwayne The Rock Johnson presentarsi in TV come salvatori, chiedendo donazioni ai comuni cittadini, molti dei quali vivevano già in difficoltà, mentre loro multimilionari potevano risolvere il problema con un gesto. È pura ipocrisia, ha detto Momoa, un modo elegante per rubare ai poveri fingendo di aiutarli. Le sue parole sono rimbalzate in tutto il mondo perché colpivano un nervo scoperto, la falsità del potere travestito da bontà. E i parallelismi con il Vaticano sono inquietanti. Anche lì vediamo un'enorme istituzione che parla di umiltà ma vive nell'uso, che predica la verità ma teme la trasparenza, che invoca la carità mentre accumula ricchezze. Come Oprah, il Vaticano si presenta come difensore dei poveri, ma spesso usa le sofferenze umane come palcoscenico per riaffermare la propria immagine morale. È questa la contraddizione che Gibson ed Emanuele vogliono far emergere, non per distruggere la Chiesa, ma per liberarla da ciò che non è più cristiano. Il Vaticano siede letteralmente su un tesoro che non ha eguali: palazzi, terreni, fondazioni, investimenti e opere d'arte di valore incalcolabile. Eppure, quando una catastrofe colpisce il mondo, la sua prima reazione è quasi sempre la stessa: chiedere ai fedeli di donare. È qui che Gibson ha posto la domanda che riecheggia come una condanna morale: perché il Vaticano non vende alcuni dei suoi dipinti per sfamare i poveri? Perché questa parte del Vangelo vendete tutto ciò che avete e datelo ai poveri non vale più per chi predica in nome di Cristo? Emanuele, con il suo tono più pacato ma non meno incisivo, ha ricordato come i primi cristiani vivessero una generosità radicale. Nei primi secoli le comunità vendevano i propri beni per sostenere i bisognosi, si prendevano cura le une delle altre, senza separare fede e carità. Oggi, invece, l'istituzione più ricca del cristianesimo si comporta come una fondazione finanziaria, chiedendo l'elemosina a chi fatica ad arrivare a fine mese. È un paradosso teologico e morale. La Chiesa dei poveri è diventata la Chiesa che chiede ai poveri di salvarla. Il caso di Oprah e degli incendi di Maui, apparentemente distante, diventa così un potente specchio di questa ipocrisia sistemica. La sua immagine pubblica di benefattrice universale è stata scossa quando Jason Momoa, figlio di quelle terre devastate, ha denunciato l'insensibilità di acquistare una villa proprio mentre centinaia di famiglie restavano senza casa. Ma il punto non era solo la proprietà, era la dinamica, il potere che si traveste da carità,
la compassione usata come marketing. Molti spettatori hanno ricordato che anche nei suoi programmi filantropici Oprah regalava beni pagati da sponsor e aziende non di tasca propria. La generosità, insomma, era spesso un prodotto in vendita. E questo modello potere, immagine, controllo è identico a quello del Vaticano. Gibson ed Emanuel ne parlano come di una struttura di potere quasi perfettamente oliata, costruzione di una facciata benevola attraverso la propaganda mediatica, mascheramento delle proprie ricchezze e soprattutto sfruttamento dei fedeli per mantenere il sistema in vita. È la stessa logica di Hollywood, dice Gibson. Un'enorme macchina di pubbliche relazioni che parla di amore e misericordia, ma che dietro le quinte protegge il denaro e il potere a qualsiasi costo. Dietro le parole e le benedizioni e spesso si nasconde un apparato che difende se stesso. La discrepanza tra l'immagine pubblica e la realtà è abissale. Dietro la retorica della compassione ci sono interessi economici, manipolazioni e l'ossessione per il controllo delle informazioni. E chi prova a sollevare il velo viene subito isolato. I deboli vengono sacrificati per proteggere i forti. È una logica che Emanuel definisce teologicamente diabolica, perché rovescia completamente il Vangelo e invece di proteggere i piccoli dai potenti, protegge i potenti dai piccoli. Peggio ancora, esiste una feroce resistenza alla responsabilità. Ogni volta che emergono accuse o scandali, la reazione è quasi automatica: negare, screditare, mettere a tacere. Gibson lo ha definito il riflesso condizionato del potere impaurito. I preti che denunciano vengono trasferiti in parrocchie isolate, privati dei loro ruoli, ridotti al silenzio. Un vescovo in pensione, con le lacrime agli occhi, mi ha detto: ho visto cose terribili, abusi, eresie, ricatti economici, ma quando ero in carica non potevo parlare. Avevo paura di distruggere la mia diocesi. Ora mi pento di aver taciuto. Questo clima di paura è il terreno fertile della corruzione. Come ricordava Edmund Burke, l'unica cosa necessaria affinché il male trionfi è che gli uomini buoni non facciano nulla. Gibson ed Emanuel, consapevoli di questo, hanno deciso di non tacere. Con le loro inchieste, i libri e le conferenze stanno spezzando il muro dell'omertà ecclesiastica, pagando un prezzo altissimo in termini di reputazione e sicurezza personale. Preferirebbero che sorridessimo e restassimo in silenzio, ha detto Gibson, ma non possiamo, non quando in gioco c'è la salvezza delle anime. E come ha reagito la gerarchia vaticana a queste denunce? Con il silenzio o con frasi di circostanza. Quando ho contattato diversi funzionari della Curia per chiedere un commento sulle accuse precise: corruzione finanziaria, coperture sistematiche, manipolazione dei fondi caritativi, la maggior parte non ha risposto. Chi lo ha fatto ha parlato di calunnie, di mancanza di carità, di strumentalizzazioni mediatiche, ma nessuno ha affrontato i fatti. Nessuno ha mostrato prove delle presunte riforme. Dicono di aver attuato riforme finanziarie, e spiega Emanuel, ma senza rendiconti pubblici, senza revisori indipendenti, senza responsabilità. È come dire: fidatevi di noi. Ma la fiducia nella fede, come nella politica, non può più essere cieca. La trasparenza non è un favore che la Chiesa concede, è un dovere verso i fedeli e verso Dio. Finché non ci saranno gesti concreti, bilanci pubblici, indagini indipendenti, punizioni reali, le parole resteranno solo fumo sacro. Il dramma più profondo, però, non è solo istituzionale, è spirituale, perché quando chi predica la verità la nasconde, quando chi dovrebbe proteggere i deboli li abbandona, allora la fede stessa vacilla. Ed è per questo che la battaglia di Gibson ed Emanuel non è contro la Chiesa, ma per la Chiesa, per ricordarle ciò che ha dimenticato, che non si può servire Dio e il potere nello stesso tempo.
I grandi media laici si interessano alla Chiesa solo quando lo scandalo diventa impossibile da ignorare, quando le vittime si contano a centinaia, quando le prove sono ormai pubbliche, quando l'opinione pubblica esplode, ma quasi mai vanno oltre. Raramente analizzano le cause sistemiche, le radici spirituali e morali del male. Si fermano all'orrore, non alla sua origine, e i media cattolici divisi. Alcuni pochi, coraggiosi e spesso indipendenti, hanno denunciato apertamente gli scandali e la corruzione. Altri, legati ai finanziamenti o al favore della gerarchia, hanno preferito il silenzio o l'attacco contro chi parla. Diversi giornalisti cattolici mi hanno raccontato di aver ricevuto pressioni dirette. Ci hanno detto che stavamo danneggiando la Chiesa, mi ha confessato uno di loro. Ma come può la verità danneggiare ciò che è stato fondato sulla verità stessa? Questa censura sottile, non sempre imposta, ma respirata, crea un deserto informativo che permette alla menzogna di prosperare. Quando la stampa tace, i fedeli non sanno. E quando i fedeli non sanno, nessuno chiede conto. È così che la corruzione sopravvive. Non nell'ombra, ma nel silenzio. Ma tra tutte le voci ascoltate nella mia ricerca, nessuna pesa più di quella delle vittime. Quelle persone, uomini e donne oggi adulti, un tempo bambini innocenti, sono la ferita viva nel corpo della Chiesa. Le loro storie non si dimenticano. Una donna mi ha detto: quando ho trovato il coraggio di parlare, mi hanno detto che stavo distruggendo la Chiesa, che dovevo perdonare e tacere. Un'altra, con lo sguardo spezzato ma lucido, mi ha confidato: l'abuso fisico è stato orrendo, ma il tradimento dell'istituzione è stato peggiore. Mi hanno fatto capire che la mia sofferenza valeva meno della loro reputazione. Queste testimonianze sono il cuore della crisi. Non ci sarà mai vera riforma senza giustizia per loro. Lo dicono anche Gibson ed Emanuel. Prima di tutto la Chiesa deve inginocchiarsi davanti alle vittime, chiedere perdono, risarcire, guarire. Non ci sono scuse, ha detto Gibson. L'abuso sui minori è un male assoluto. Chi lo copre perde ogni diritto di parlare di morale. E ha ragione. La Chiesa, se vuole tornare ad essere faro di verità, deve prima guardare il proprio buio senza più voltarsi dall'altra parte. Eppure, nonostante tutto questo orrore, i due non cadono nel disprezzo. Continuano a credere nella possibilità della rinascita. La crisi non è istituzionale, è spirituale, spiega Emanuel. È una crisi di santità. Troppi sacerdoti, vescovi e laici hanno dimenticato che il cristianesimo non è amministrazione ma conversione. Non siamo chiamati a gestire ma a santificarci. Non a difendere strutture ma a diventare luce. La Chiesa non si riformerà con nuovi uffici o regolamenti, aggiunge Gibson. Si riformerà quando i cattolici torneranno a inginocchiarsi confessando i propri peccati e cercando Dio con cuore puro. La santità, spiega Emanuel, non è un privilegio dei conventi, è la vocazione di ogni cristiano. Un padre di famiglia può essere santo nella sua dedizione quotidiana. Un lavoratore può esserlo nella giustizia e nell'onestà. Un sacerdote nella purezza del servizio. E i veri riformatori della storia lo dimostrano. San Francesco d'Assisi scelse la povertà radicale in un'epoca in cui i papi vivevano da principi. Santa Caterina da Siena sfidò i potenti del suo tempo con il coraggio della verità. San Tommaso Moro preferì morire piuttosto che tradire la propria coscienza. Tutti loro cambiarono la Chiesa non con la ribellione ma con la santità. Nessun compromesso con il male, ma nessuna amarezza, ha detto Emanuel. La santità è l'unica rivoluzione che non può essere corrotta. Ed è forse questa la lezione più grande di tutte, che la speranza non nasce dalle istituzioni, ma dalle anime. Gibson, alla fine della nostra conversazione, lo ha detto con parole che mi sono rimaste impresse.
la Chiesa ha già attraversato inferni peggiori. È sopravvissuta agli imperatori che volevano distruggerla, ai papi che l'hanno tradita, alle guerre e agli scismi. Sopravvivrà anche a questo, ma solo se ritroverà la sua anima. E in quelle parole, nonostante tutto, si sente una luce, perché ciò che distrugge le istituzioni non può distruggere lo spirito. E forse proprio in questo avviso di scandali e dolore, Dio sta ancora preparando la rinascita. Non attraverso potere o denaro, ma attraverso i santi nascosti uomini e donne semplici che non cercano applausi, ma vivono la verità. Sopravviverà anche a questa tempesta. E sai perché? Perché la Chiesa non appartiene agli uomini, ma a Cristo. E Cristo ha promesso che le porte dell'inferno non prevarranno mai contro di essa. Emanuele lo dice con una convinzione che lascia il segno. La mia speranza nasce dai segni di rinascita che vedo ovunque. Giovani che riscoprono la forza e la bellezza della fede autentica, comunità religiose che rifioriscono nella disciplina e nella preghiera, laici che si organizzano per difendere ciò in cui credono, sacerdoti disposti a soffrire pur di non tradire la verità. Durante la mia indagine ho visitato molti di questi luoghi di rinnovamento. Ho incontrato seminaristi formati alla fedeltà e alla coerenza, laici che si riuniscono ogni settimana per pregare e studiare, vescovi che lontano dai riflettori stanno davvero cambiando le loro diocesi. Non sono illusioni né nostalgie, sono segni tangibili che lo Spirito Santo continua a operare anche nelle notti più oscure della Chiesa. Alla fine di questa lunga ricerca resta una sfida, rivolta non solo ai vertici della Chiesa, ma a ogni singolo credente. Cosa farai tu? Continuerai a tacere, fingendo che tutto vada bene, mentre il marcio si allarga? Ti allontanerai, lasciando che il potere corrompa ancora di più ciò che ami? O deciderai di reagire informandoti, organizzandoti, unendoti ad altri cattolici per chiedere verità e riforma? Ogni fedele ha una responsabilità, dice Emanuele. Non puoi nasconderti dietro la messa domenicale. Sei parte del corpo di Cristo. La sua salute dipende anche da te. Gibson aggiunge con realismo: non tutti devono diventare attivisti. Molti hanno famiglie, lavori, vite impegnative, ma tutti possono fare qualcosa. Pregare, digiunare, sostenere sacerdoti fedeli, scrivere ai propri vescovi, rifiutare di finanziare programmi che contraddicono la fede e soprattutto conoscere la verità di ciò che la Chiesa insegna. Io, Juan José Benítez, dopo decenni trascorsi a indagare i misteri del mondo, posso dirlo senza esitazione: ciò che accade oggi in Vaticano è cruciale, non solo per i cattolici, ma per tutta la civiltà occidentale, perché quando la verità viene tradita nel luogo che dovrebbe custodirla, il mondo intero ne paga il prezzo. E non scrivo queste parole per distruggere la fede di nessuno, ma perché credo che la verità, anche quando brucia, sia più sacra di qualunque menzogna rassicurante. Credo ancora che la Chiesa cattolica, pur ferita, abbia una missione indispensabile da compiere. Ma per adempiere a quella missione deve ritrovare il suo cuore. La santità sopra il potere, la verità sopra la convenienza, la cura delle anime sopra la reputazione. E la vera riforma comincerà solo quando i fedeli diranno con coraggio basta. Basta con gli insabbiamenti, basta con la corruzione, basta con il silenzio complice. Vogliamo una Chiesa santa o non la vogliamo affatto? Gibson ed Emanuele hanno avuto il coraggio di porre questa domanda, rischiando la reputazione pur di richiamare la Chiesa alla sua vera identità. Ora la scelta è nostra. L'ascolteremo o continueremo a girarci dall'altra parte? Da questa risposta dipende non solo il futuro della Chiesa, ma forse anche quello dell'intera civiltà occidentale.
Che Dio ci doni la saggezza di riconoscere la verità, la forza di pronunciarla e la grazia di agire. Io ho compiuto la mia ricerca, ho esposto i fatti e gli avvertimenti. Ora la decisione è nelle nostre mani. Io sono Juan José Benítez e continuerò a indagare, a dubitare, a cercare la verità a qualunque costo, perché in un mondo fondato sulla menzogna la verità è l'unica vera rivoluzione. E come Cristo stesso promise, la verità sempre e comunque ci renderà liberi.